a inventare i numeri inventiamo dei numeri inventiamoli comincio io quasi uno quasi due quasi tre quasi quattro quasi cinque quasi sei è troppo poco senti questi uno stramilione di biliardoni un ottone di milla antoni un meravigliardo e un meraviglione io allora inventerò una tabellina tre per uno trento e belluno tre per due bistecca di bue tre per tre latte e caffè tre per quattro cioccolato tre per cinque mali lingue tre per sei patrizi e plebei tre per sette torta a fette tre per otto piselli e risotto tre per nove scarpe nuove tre per dieci pasta e ceci quanto costa questa pasta due tirate d'orecchi quanto c'è da qui a milano mille chilometri nuovi un chilometro usato e sette cioccolatini quanto pesa una lagrima la lagrima di un bambino capriccioso pesa meno del vento quella di un bambino affamato pesa più di tutta la terra quanto è lunga questa favola troppo allora inventiamo in fretta altri numeri per finire li dico io alla maniera di modena unciduncitrinci quaraquarinci mirimiminci unfandess e io li dico alla maniera di roma uncidoncitensi qualequalinsi melemilinsi riffe raffe e dieci grazie